Svuotando un bicchiere di brandy al tavolo in un piccolo bar. Che ne sapete di me, voi, prepotenti uomini che con le arroganti dita di ferro stropicciate le mie sorelle? Vi è stata donnata la supremazia in questo mondo così crudele e ingiusto come il sacrificio dell'ingenuo bestiame. Io sono una costola estratta dal vostro ego, una quercia possente, immune al vento. Potete piegarmi ferrendo la mia corteccia, ma non tentate di spezzarmi. Vi ferirò come una freccia. Che ne sapete delle mie curve, voi, insaziabili maschi, che non riuscite a domare neanche i vostri selvaggi membri? E le mosinate al buio le morbide grazie, perdendo ogni orgoglio, svuotando portafoglio, giurate fedeltà, inginocchiati a terra, in un facile spasimo, confidando il peccato. Che ne sapete della mia vita, voi, grandi di questo mondo, che va a rotoli da secoli come le viti della roginità oggiostra? Sono soltanto una donna che lovora ogni quiete, turba i nostri corpi e sfida la mente. Non maleditevi in vai, dal mio grembo la speranza sorgere. Sorgere.